7 sposito di anni 7 ricoverato nell'albergo dei poveri terza camera. E beh? Chi sei figlio? E beh? Lo tengo giù su Cardinde in uno vegano mese. E voi come vi chiamate? Io? Carmela Battimelli. E su Battimelli chi è? Come chi è? Il marito, ma. Dunque, ditemi una cosa, voi vorreste vedere vostro figlio? Sì, signora, sì. Ma per regola vostra, quando venite qua all'istituto, ricordatevi che c'è sto parlatorio a bascio, a pian del re. È inutile a stargli fino ai cangotti, lo stracquiate pure e ci scombinate a noi. Sì, signora. Venite qua e diate finta a scuola e facete salire a sua giù. Ci vediamo? Ma figlia mia, l'albergo è in un paese. Ma sto fatto è che stai sposi ancora me l'avete contato. Lo dice donna Rosa. Dunque, lì è una bottega sotto l'arca di Cangiana. Sta Carmela era una creatura. Ah mamma, era una buonissima femmina. Buonissima quanto mai. Faticatore e timorata in Dio. E la guagliona così venette pure essa. Buona figlia, quieta e faticatore. Sta povera figliola, prima si immaritava con scarpare. Cioè se ci avevano fatta malamente, che ci avevano portato i cose. La morte la mamma e la briachizzi lo padre. Un'uscetta nomma, il quale si voleva approfittare di sta guaglione senza mamma. E dopo, come l'ultima Galeota, l'abbandonai. Era uno che faticava fin dall'arsenale. Le viste chiuse. A chi? E chi esce dalla casa? E com'è suo guaglione che è encerrato qua dentro è figlia sta Carmela e dell'operaio dell'arsenale. E invece, non lo potevo tenere, perché l'hai chiuso qua dentro? Come signore, e non mi volevo tenere. E vi pare a voi che una mamma voleva un figlio carnale sotto voce di suocera. E beh, signora mia, non fuisce. Forza così a detta fame. Ma vi fa capire a voce. Marito mi vicino, chi stai mo? Ha già capito? La prima cosa che mi dicette, dopo scusate, dice: Carmela, tu sai se ti voglio bene. E si son come che non faccio per dire, ma fremo in coppa la parola mia. Ma si voleva cambiare qui, se non mi fa ricordare ogni momento certe cose che non capisce. Io e te ce l'abbiamo scordato per tutta la vita nostra. Dici, parla, che te? E beh, dice, io ti metto una condizione. Se vogliono che non è più un mese, da casa mia non lo voglio. O non manda, o fai sai lo sangue all'ultimo ogni volta con lui. Che se non sta bene, o bi? Donna Rosa, la vita credere, mi ha detto questa proposizione. Avessi voluto trovare sei palme sotto la terra. Non è vicino, ma che dice? Non manna a figli, non manna. Ma io mo, come già fa? Dopo a questa, di certe vicinanze, ci pensi. Qua sai come mare sono annunziata. E beh, che là, oh signore, non l'ha fatta fare riccia. È una femmina regolata e affezionata. O vogliono da maestra, questo suo tempo, suo cresce. E tu puoi stare sicuro come se stessi in casa di un signore. Sì, ne pensa c'è buono, ma che fastidio ti può dare una mia innocente? Non piccirille le sere ci mise. Niente. Chi sarebbe sentato e così volete fare? Se me l'avessi potuto immaginare, non mi scusavo. Rimaneva così, disgraziate con me. Ce ne stanno tante. Povera umanità. Basta. Si combinava che la domenica appresso. La comare Nunziata suoneva a pigiare. Il sabato a sera i censi erano rimasti a faticare fino a tardi. E io rimanette solo. Non mi ero filata l'assaggiamento non surzerava. Lo guaglione mi vendava con mi accostava. Lo sai piano piano, non uscita. Mi pigliava che la manella, veniva fuori la gomma, la pasaglia. Come se fosse stata la mano del genitore. Paniella mia,
Oggi pazienza, perdonami. E ma com'è che questo va in casa? Perché la comare Nunziata, saluta a voce. Il signore sa chiamarci. E siccome sono venuta in casa di un ingegnere, la conosceva, abbonando mio padre, ma e sapevo ai miei. Ricette questo ingegnere. Ma una cosa, io mo ne parlo con il cognato del governatore, che è un'amica mia. Facciamo trasi a figlia di Tindori per su. Io mo, che tengo guaglione, non sarà da cardino, non l'ho comprata a nessuno, che va a ritto. Hanno serrato il figlio in due serraggi. Eh sì, mettevamo qua la gente che lo bello quartiere. Ma avevo chiamato Serrato. Non sapete che a Cardillo stanno i figli dei primi calandri. La signora dice buono, ma sempre serraglie. Perché si vede accanto? Il piccirile sta finendo a noi. Sì, è venuto ieri sera. E come? Di meningite, poverino. E come si fa adesso? E chi ce lo dice? Ebbene, mi lasci fare. Ah, sì, faccia lei, ha più maniere, ha più abitudini. Che stai a vita. Ipotica così. Ma che le può, almeno ti ho preso. Il signore Pino e ti manda una bella preferenza. Buona donna. Suora ma, come sta? Come vi siete fatta bene? Com'è che la vedo qui? Chi io? Ma non avete sconosciuta. Io sono Carmela Battimelli, la ricordate? Carmela Battimelli, come no? Beata se facita vita da santa, donna ma. È un pezzo che non la vedo. Già. Dunque, com'è che la vedo qui? Sono troppo panini, non ricordate? Che lo cucciarilla che avevo consegnato in mano a voi in dalla sera infantile. Oh sì, infatti mi ricordo. Che fa? Si porta buono? Sei imparata a leggere? Sì, certo. Scrivere pure? Oh sì, tanto presto. Signor, che fa? Quando Come? vede? Mannaggia io. Ma qui c'è la suora, parlate con lei. Come? Il piccino viene qui. Sì, che la signora ha detto che aveva Ma no, figliuola, non può. Ma perché? Ma la signora economa sa bene che c'è un regolamento che si oppone. Ma no. Senta lei, ha forse dimenticato che c'è un regolamento? Sono ordini superiori. No, sicuro, ma un figlio fate voi, suora. Suora ma io come già fa? Io la già vedevo. Ma sono 9 mesi che non lo vedo. Non può. Ma come? Non è possibile. Io mi faccio un cuore tanto, vengo fino a canto, poi l'architetto angiano. Ma che tutto insieme? Non lo potete vedere, si oppone al regolamento. Non è che sono barbari, suora ma. Un'altra volta, via. No. Ma voi non dicete niente. Che figlia mia. Ma che c'è? Senta, Chi è? ascolti Carmela, Chi è? il suo piccino è lì tra gli altri, Dove? vanno in chiesa, Che vanno a fare? non si faccia vedere, non li distragga. Ma dove sta? Io voglio vedere. Vanno in chiesa, vanno dalla Vergine, e il mese mariano vanno a pregare per me, per voi, per tutti. Ma io voglio vedere. Papani, non sta. Papani, Silenzio, è passato. passato. Ma tu sei non l'hai già visto? E come era lì in prima fila? Io non l'ho già visto. E sera, Carmè? Madonna mia. Ma io come già fa? Mi spiace proprio. Vabbè, di essere sempre una sfortunata. Non lo so, vabbè. Voi non dicete niente, non lo so, ma io vengo fino a qua. Sta qui a casa suora, parlate con lei. Non è Va permesso. bene, ho capito. Me ne vado. Non mi credevo comunque, me ne vado. Saranno dei peccati, suora ma, dei peccati. Facete papà sa sta mano. Ma no, ma lei è tanto buonina. Bonina. Lei siete bonina. Ma no, mi abbracci. Un'altra volta glielo scriverò io stessa, glielo prometto. Va bene, me ne vado. Buongiorno. E beh, che fa, Carmè?
Serve per ci vedere da voi. Va Mi bene. dice a suora madre. Sì, va bene. Ah, suora mamma, non mi scordavo. Avevi portato una sfogliatella, si è fatta fredda. Gliela darò io, non dubito. Va bene. Buongiorno a te. Per me, a Madonna d'accompagno.